Giacomo Leopardi fu alla nostra memoria un ingegno straordinario ed universale. Grecista e latinista consumato e finissimo in quella età che suole appena balbettare gli elementi delle lettere. Lirico nuovo e stupendo, prosatore squisitissimo, erudito, vasto e profondo, acuto osservatore del cuore umano, non ospite in alcuna ragione di scienze, alienissimo negli studi, nelle opinioni letterarie e politiche, dalla levità e frivolezza moderna, dotato di un gusto austero, sobrio e delicatissimo. Egli fu, insomma, uno di quegli uomini d'antica stampa italiana che non furono frequenti in alcuna età, ma non mai così rari come al di d'oggi. A questo un costume illibato, un sentire modesto, un animo sincero, temperato, forte, costante, abborrente da ogni viltà, menzogna ed ingiustizia, e uno dei cuori più generosi e benevoli ch'io m'abbia conosciuti, tanto che, essendo io stato suo amico, avendolo non solo amato, ma sto per dire adorato, la ricordanza dei suoi errori non può in me scompagnarsi da quelle sue morali e civili virtù, e trova nella considerazione di esse qualche cagione di lenimento e conforto. Le opere del Leopardi sono animate da una melanconia profonda, da una tranquilla e logica disperazione che apparisce al lettore non come un morbo del cuore, ma come una necessità dello spirito e il sunto di tutto un sistema. La pittura che egli fa delle miserie umane è dolorosa, ma utile, perché vera sostanzialmente e solo difettosa in quanto non è accompagnata dalla speranza. E quando lo scrittore deplora la nullità di ogni bene creato in particolare e l'infinita vanità del tutto, egli non fa se non ripetere le divine parole dell'Ecclesiaste e dell'imitazione. L'errore dell'infelice consiste nel fermarsi ai fatti presenti e sensati e nel volere con essi solo costruire la scienza, quasi che il fatto contenga in se stesso la propria dichiarazione e possa essere spiegato senza risalir più in alto.